Il gioco di carte satirico più venduto in Italia ritorna, come l'Herpes, in una versione ancora più cattiva e spregiudicata. La città di Milangeles fa da sfonda ad una lotta per il potere, tra sesso e stereotipi culturali. In Squillow City ogni giocatore prende il controllo di una fazione, scegliendo fra russe, asiatiche, afro, latine e americane e si sposta per la città per condurre business illegali, vendersi sulla strada o eliminare la concorrenza. Due game designer, cinque illustratori e un gameplay completamente rivisto per un'orgia apocalittica di humor nero. Batti il marciapiede finché è caldo.